Musica Bella a tutti ragazzi sono Starsky con cui oggi siamo in questo pack opening Come vedete 14 pacchetti Mettiamo il primo vediamo un po' se sculiamo Allora rara Un cazzo Perfetto Ok ce ne ho già una e più di una in un mazzo non mi sembra che si giocano Ok rara perfetto sono due pacchetti merda La gallina attenzione non poteva mancare la gallina Mh rara Niente Anche questo pacchetto è andato non c'era un cazzo Ops Rara Mamma mia che sfiga Dammi una leggendaria Dai che momi dai Rara Rara Niente Ah il drago l'ho craftato ieri praticamente Pensa che sfiga Ok leggendaria Rara Vediamo Oh Van Cleef Buono mi serviva per un mazzo Allora Rara Intanto arrivano gli insulti di Van Cleef Per Van Cleef Allora Epica Rara Cazzo è un altro drago Guardiamo che è un demone casuale Rara Leggendaria Oh ragna Ragna ros dorato GG Quelli sono tante polverine Continuano gli insulti da parte di Altes LOL Dai dai sono rimasti quattro pacchetti Voglio un'altra leggendaria in quattro pacchetti Così alto è serosica doppio 3 pacchetti Rara Niente Foglia d'ombra Dai 2 pacchetti Fammi vedere il bordino giallo Oh epica Del paladino Ultimo pacchetto Dai cazzo Niente Solo durare Io regà Non me ne intendo tantissimo Sto gioco Quindi Se Non riesco a capire bene Se è stato Un pack opening buono O O no Se sento dire che Non sculi Vengo a casa tua Loggo l'ol E vado in giro A fiddare con Agar Mentre faccio Vabbè Intanto gli insulti Lasciami perdere Se Il pack opening Secondo voi è stato buono Commentate Altrimenti Ti direi Vabbè La uscita è solo merda Ciao a tutti Alla prossima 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 Alla prossima